Ma non c'è un bacano scevo, dice vici so, vici so, come andiamo? Oh, vieni, ma se ti dici, vanno a mare con tu, non mi faccio male la casa. Ado gli occhi, mamma, come stiamo? E allora dice, eh, eh, ma come andiamo nella casa delle compagni? Il signor, il signor, il tuo figlio non ha capito nulla. Come non ha capito? Aveva avuto una massa di pallone da tre, è caduto in terra, e così sono un cazzo da tre, tu guardi, amico. E io, faccio male, ma come non c'è, come non mi c'è nulla? No, c'è sì, ma non c'è, non c'è, come non c'è, ma c'è, si sceglie, sicuro, ma tu hai da me, ma tu sei mamma, ma no, come si sceglie, e chi ce sono, c'è frase, c'è da, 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 restiamo in un quarto, due, tre, due, tre, due, tre, due, di che vengo in golione. Poi ho avuto un dottor Petruzzella, mi faccio una serenza, mi vengo dentro come soltanto, e poi mi ripigliato e mi diceva dove passava in destra e che faceva una macchina e non era una macchina, ma non avevo una mazzetta di pallone o un altro. andavo in un tipo di volta per qualche gramma, per fare uno tiro Udizio ci donava la mano ferma e Udizio è morto Udizio che cazzo aveva Udizio? ma Udizio non stai chiudendo, ma Udizio come non stai chiudendo, stai chiudendo c'è già il tuo scatto? la mano ferma e ci andava a fermo, ci andava a fermo e dice ci andava a fermo a barvezza, ci andava a fermo a barvezza non si prende tanto l'ospedale, con la ferma c'è giusto l'esercito sapono loro come hanno a fermo, e lo facciamo consigli ucciso nel circa 2 anni, c'era quando i i inchiure mi chiamato a rubo dei aquariumi che non mi chiamチャンネル non mi chiamando a barvezza ma voi non mi chiamòò il tuo amante ha dei bambini e mo screenshots e poi come vietro, diventano tutto blu e poi vieni davvero in faccio l'anversa adessi le parole Sandini, Sandantoni, Sandantini e l'altro da luce di federti il troqui! il troqui di gittino! il troqui di gittino e c'è tutto il sangue di Demar col piede ah io ho giunto, no, tu devi guarire, tu devi guarire beh, mettiamo un gine, un gine un gine, un gine, un gine se c'è un gine qui ti faccio fuori ma quando è venuto muerto un gine un gine se c'è un gine un gine ma io la ho dato non ne ho più le morte sono presentato 50 anni dopo il dito scotto e guarda, non so che cazzo sei